Vai ragazzi, forza, Reymal, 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 ci siamo, guarda quanti il mio personaggio Dai, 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 non so, chi è, non so, chi è, non so, chi è, non so, chi è, non so, chi è il mago Ma chi sei qua con quella rana blu? Hai cambiato da solo, guardate, ecco il mago Che c'è un mago più blu? Allora, beh, perché io ho fatto una roba particolare No? A partire ti ho notato, qui c'è una sirena, no, un'elfa Elfa barrafata che bisogna di aiuto Andiamo, andiamo Andiamo a sta barra, cari, andiamo Oddio, dove siamo? Proviamo avendo dei loom Ci siamo in un cimitero, ma che è? Questo è un cimitero, questo è un cimitero E c'è un loom, così io Ah, più o meno che prendono Tuo vicino Questo è un'altra, in fretta, davvero capito Salvatì Yeah Lì per te Allora, andiamo un attimo indietro, indietro, indietro Ho visto molte cose Bravo, vieni con me, vieni con me Allora, lì c'è uno che si sta godendo la giornata Mi sono delle bolle di sapone Ho visto? Mi hai sempre conto Tu prendi quella? Qui non possiamo andarci, ok? Allora, facciamo due monete d'oro Due monete d'oro Allora, io prendo questa qua Tanto che qua sono Gli sattivi Aspetta Cazzo Non ci credo Ci vogliamo prendere sta moneta Guarda, guarda, guarda Guarda, guarda Guarda, guarda Guarda, guarda Oh, vai, ci penso io, va Oddio, sto per cadere anch'io però Ma non ci posso credere Oggi è una giornata Di prendere le monete Andiamo Andiamo Ecco che c'è Buonasera Buonasera Carissimi dottori Carissimi dottori C'è qua? C'è posto segreto? C'è Oh, non c'è Oh, vai Ma che è? Angry bird Angry bird Non ce lo dotti Cavolo, non ce lo dotti Non è mai ucciso Oddio E la mia gabbia la abbiamo presa Dai, Marti, il leone Oddio, c'è l'acqua infestata Allora Allora Calmi Guardi No, no, vieni qua Ok, allora Prendi, prendi, prendi Ok, preso Guarda che lì c'è qualcos'altro Venghi, venghi, venghi Questi regumi sono un po' difficili da prendere Perché comunque non è che sono tanto il re Ma più è che bisogna prendere anche gli altri Ma più è che sono gli schifichi Ma non è un dia che non si ripaglia mai, cazzo Allora C'è un modo per andare in là Non credo, sì, aspetta Pesà Scappa, scappi Scappi Ok Dove che chiuderà il posto Non potevamo prenderla più mi sembra Ok Allora Qui c'è Qui c'è Qui c'è Ci sono cose, ci sono cose Ok, aspetta, aspetta Allora, lì c'è una streghetta Che forza Ne sono due Ne sono due Che cos'è sto mostro di Loch Ness Oddio C'è una mano e un mordi Uno che morde Il problema è che non ho sempre il bottone accesso Per la velocità perché È bloccato Al bottone Ah, guarda Ok Ah, all right All right All right, all right Oh Guarda la mia Oh, oh, oh Oh Fatti tutto Fatti tutto Fatti tutto Preso Vabbè, ci c'erano anche quelli Ma vabbè Perfetto Ma Qui c'è una cosa Prendi la strega Prendi la strega Prendi la strega E ancora c'è Bravo Andiamo C'è il posto C'è un bordello qua sotto Potevamo anche morire Ancora C'è quella specie di robot La che fa sempre Ma ancora Cosa sia quella specie di erba blu Volano pure Ma che sono Cosi Che volano Beppe ma che cosa è questa cosa che vola sempre Con l'occhio Qualcosa di puzzolente Molto futuristico Ancora E' chiesto Aiutami Aiutami Ok allora Devevo prendere tutte le streghe Perché abbiamo molti lunghi Le facciamo Porca E' tutte le malattie Delle streghe Allora Ci siamo arrivati A cu Ci siamo arrivati No no che 340 Aspetta Vedi vedi No no che 340 Lo vedo che sono 300 Aspetta Aspetta No vabbè Che precisione Che precisione Non ci credo Sono una squadra magnifica No ma la precisione Di questa vittoria Oh la serena Adesso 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 facciamo partire Bella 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 Mi ho detto Ciò sta sfruggendo Il blocco Nel giunga Del parpuglio Ma che è Va bene Che sono quello veloce Va scappando Ecco Vieni qua Pronti Vieni qua Ah ti ho preso Adesso Ok va Mi interessa Chi siete Mi sconfigo Tutta la madre patria Ah gli ho dato Un colpo di testa Ok preso Hai fatto una capriola Qualcosa hai fatto Vai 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 Siamo velocissimi Siamo velocissimi Ok andate Vai Sono il più veloce del mondo Veloce come veloce Il vento Un uomo vero Senzato Il muore Vai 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 Come fottuto Come fottuto Sono il più veloce Tu qua Cazzo cazzo Questa è la poter Buttissima Ecco questa è la merda Sono veloce Un cacchio In centro Vai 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 Ok saltato Saltato Eh veloce Vai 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 La munnezza E scendi A me non me la prende Quando faccio Quando faccio Dove Venti Venti L'abbiamo presa L'abbiamo presa C'è scritta ancora là È quel millisecondo Siamo senti precisi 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 Proprio E anche questa L'abbiamo fatta Porca è Ma la coppa La coppa d'oro La coppa del nonno Vediamo che c'è La sirena La sirena La sirena La sirena L'erfa sirena Abbastanza eletto Ah si chiamò Elepton Per aggiungere Il posto al mondo Elepton Ok Sopra l'accobaleno E chi è Ecco l'accobaleno E vai Vado abbastanza eletto Vado riparare Cazzo Venti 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 Bravo Peppe Tutto felice qua Tu prendi quelli Vabbè Andiamo indietro Salvami Salvami Dami colpi Io li faccio Ok Prendi Prendi quei lume Che sono buoni Questi mi stanno divertendo A farmi saltellare Tutto qua Tutto elettone Sì Tutto elettone Tutto elettone Tutto culo il pomo Tutto Che trovo vedo Quello che trovo vedo Ah Presi Vabbè credo che siamo 150 Credo Perché guarda Non potremmo fare di più Ah E anche qua l'abbiamo presi L'abbiamo presi tutti i lentorni Perché l'altro mi sa che sono Vediamo cosa abbiamo preso e passi Aspetta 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 Sì si sa Aspetta Vieni qua Vieni qua Ah ok E ci sono tutte cose La strucca è rimasta perplessa Si è compiata Del frate che abbiamo vinto Incredibile Mi sembra un occhialino bellissimo Vai Oh Stavolta l'abbiamo raggiunto Che bello Eletton Eletton E anche questo l'abbiamo preso E che è sto coso Rotellino E anche la medaglia E adesso ci siamo Allora guarda qua è un bel mondicino E questo è questo Gli elettroni possono spianare la via Che facciamo Proviamo Ok che cosa dobbiamo fare Aspetta Fammi un attimo ragionare Che non so niente di questo gioco Non lo so Non lo so io questo gioco Ma che è Ah questo gioco c'era io Non lo so mi giocato Ma vediamo Vai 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 Prendiamolo sto bastardo Ma che è Ah dovevo rincorrerlo Sì vai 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 Prendiamolo Oh cazzo Questo prodotto Ero bravissimo Cioè Bravo vai Vabbè si eri bravissimo Vai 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 Oh cazzo Non ho mangiato il culo Oddio Ma che sono sti cosi Vieni qua Oh Oh Sto vai prendere Sto vai prendere Visto Ok No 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 Almeno Ah praticamente Non fincherò Questo Cazzo Ah No Non muovi Vai prendilo Prendilo Ah Adesso E' fermato Ah Vai Un pende Dello scherzo Perché si viene messo la faccia preoccupata A mio personaggio Tipo, la c'è sprigiosa l'emmessa Sì Oddio Ah, ecco, infatti, ho i nostri denti, appunto C'è un moschito Moschito Ma questo è un moschito? Cacchio, il moschito Ah, ahia Eh, ti ho preso, ahia La magia, tu c'hai la magia, non è giusto Calma Loom, incanditi le tonne, prendete finché potete Questa è una colonna Ma che è? Ma che è? Ma che è? Ma che è? Chi stai compilinando? Ma, c'è L'ape? Oddio Ma che cavolo Ma che mi stai dicendo, caro? Caro, che mi stai dicendo? Ok, possiamo sparare Posso aspirare Andare dove? Andare a sparare Qui in questo gioco possiamo anche volare, allora Ma anche stiamo uscendo dal bioma della natura Non capivo Oddio, ci sono delle mosche Aspira, aspira Che è successo? Eh, Beppe mi si è toccato il... Cosa? Ma? Ma? Ma che mostri particolari? Zanzare Brutti, brutti zanzare Brutti zanzare Il re Il re Il re Il re Il re Tutto Grandi quello che c'è Oh, oh, oh Oh, oh Buono, buono Oddio Mia nonna Oddio Perché hanno i cappello questi? No Ti ho preso Piragna Ma che cavolo Queste cose non ho mai viste Aspiro 4 in questa Ricade sta spreca Ahee Quindi noi volando dobbiamo Sì posso mandare anche il razzo Che forte Questa canzone è tutta epica L'ha aspirata Ma che mi stai dicendo Ma va a cagare tutti Andate a quel paese Ha rimarsano pure i colpi Oddio ma che è Ma che è sta cosa Mi devo stare calmi con questi razzi rossi Ma ridammelo Ma che è stato il razzo po' rosso Calma Ma che è stato Ma che è stato Ne avrò di più Ne avrò di più Ma che è stato Ma che è stato il razzo po' rosso ah, ci abbattiamo l'uccellaccio! Abbattiamo l'uccellaccio Abbattiamo l'uccellaccio Abbattiamo l'uccellaccio Abbattiamo l'uccellaccio Abbattiamo l'uccellaccio Abbattiamo l'uccellaccio Ma si è scompiato ma che cos'era? Perché stabbiamo? Eh, hai visto Buonasera Non siamo più nell'erba Come si parli odio? E' proprio Vediamo, vediamo, vediamo Molto curioso E quanto dobbiamo prendere? 350 Cioè l'abbiamo 350 Cioè l'abbiamo 350 Sto pensando a quanti rumori dobbiamo prendere E anche questo l'abbiamo fatto E l'ho capito, l'abbiamo finito L'abbiamo finito, l'abbiamo finito il primo livello Primo livello, abbiamo finito il gioco puoi dire Non c'è più niente di vero No, poi ci sono altri livelli Denta al vecchio? Sì Ah, vero, nuovo ambiente Buonasera Denta al vecchio Lo vedremo dopo l'ambiente Dei testandati Ehi vecchiaccio Ecco te vecchiaccio E guarda che pezzo Non ci va a passare ancora Ciao a tutti